Ciao a tutti amici e benvenuti a questo nuovo appuntamento 201 domande e risposte sul vino. Siamo arrivati a altre 10 domande che arriviamo praticamente al numero 80. Quindi è un bel percorso, tante curiosità, tanti chiarimenti sulle varie domande che mi sono state fatte. E iniziamo dalla domanda numero 71, non prima di avervi ricordato di iscrivervi al nostro canale YouTube, Associazione Sommelier a Tavola con Bacco, cliccare sulla campanella e un bel mi piace, ci fa sempre tanto piacere. Aspetto come sempre le vostre domande scrivendole qui in basso. Grazie a tutti quanti. Quindi iniziamo. Domanda numero 71: quanta uva serve per produrre una bottiglia di vino? Ecco, questa è interessante perché c'è tanto lavoro in vigna, in cantina, ma anche nel marketing, nella produzione e così via. E quindi io poi ho una bottiglia da 0,75 litri sul tavolo, ma quanta uva c'è voluta per creare questa bottiglia? Allora, tenete conto che per un quintale d'uva la resa è dal 30 al 70% di litri di vino, quindi pensate quanta poca resa potremmo avere con un 30%, no? Ma già al 70% comunque abbiamo un 30% praticamente di scarto. Poi ci sono delle deroghe che possono arrivare eventualmente nei disciplinari fino al 20%, ma se tenete conto di per esempio assaggiare o gustare un passito, no? Oppure un ice wine, che hanno delle rese veramente basse, riduciamo al 30 e anche qualche volta di meno la resa per quintale. Quindi, ma di media, diciamo che le bottiglie che noi andiamo ad acquistare hanno per 0,75 litri serve circa 1 chilo, 1,1 kg di uva. Quindi questa è la resa, diciamo, per avere la nostra buona bottiglia sul tavolo. Poi un'altra domanda che è importante, perché qualcuno me l'ha chiesto, perché al ristorante hanno questo problema qualche volta. Chi è che ci tiene, ovviamente? Se ti servono il vino nel bicchiere sbagliato, con il bicchiere sbagliato, come comportarsi? Cosa dobbiamo fare? Allora, è una sicuramente diciamo che dipende dal ristorante, dipende da dove siamo andati. Chiaro, un ristorante di classe, che io ho delle aspettative molto alte, mi aspetto che anche il bicchiere, il calice in cui verrà servito il vino sia quello adatto. Vedete, delle volte andiamo al ristorante, arriva il cameriere, abbiamo ordinato un determinato vino, arriva il cameriere, ci toglie il bicchiere che abbiamo davanti e ne porta un altro. Questa è un'accortezza, insomma una delicatezza nei nostri confronti. Se andiamo in un posto, insomma, dove sappiamo benissimo che non hanno vini di alta caratura, o è un posto, insomma, magari turistico, non ci possiamo aspettare molto. Già se abbiamo il bicchiere per l'acqua e il bicchiere per il vino, spesso e volentieri siamo più che contenti. L'importante è, attenzione, che il vino sia buono. Se ci tenete particolarmente, magari glielo chiedete: senta, invece che da questo bicchiere, magari tanti mettono solamente un piccolo tumbler, oppure mettono un bicchiere più grande, un calice più grande e uno un po' più piccolo, no? Che uno è per l'acqua e uno per il vino. Dice: senta, mi porta un bicchiere più ampio, oppure mi porta una flute, e così via. Vi avviso che qualche volta neanche le hanno, quindi regolatevi sempre, anche per evitare magari non dico di discutere, ma insomma delle volte potete anche offendere il cameriere, che non c'entra nulla. Dipende, insomma, dal locale dove voi andate e le aspettative che avete in questo locale. L'importante, ripeto, che il vino comunque sia buono. Un'altra domanda che mi fanno spesso è la numero 73: è vero che il vino più è vecchio più è buono? Allora, io dico di no, nel senso che dipende che vino è. Se noi prendiamo per esempio un vino giovane, prendiamo un bianco giovane, io sono in Umbria, possiamo pensare a un Grechetto, sono anche romano, quindi Grechetto uguale, oppure prendiamo un Vermentino, oppure prendiamo un Inzolia, cioè vini comunque sia un Verdicchio dei Castelli di Iesi, no?
Cioè, perché dobbiamo farli invecchiare? Oppure uno spumante, tipo un Prosecco oppure un Valdobbiadene, che vanno bevuti giovani. Perché devo farli invecchiare? Non c'è motivo. Quindi sono vini che vanno bevuti giovani, vanno bevuti nel pieno delle loro potenzialità, quindi non ne vedo assolutamente il motivo. Cosa diversa se ho un vino invece che può invecchiare, cioè è stato creato per l'invecchiamento, che comunque con le sue caratteristiche strutturali, quindi i tannini, l'acidità, la struttura proprio, lo scheletro proprio del vino e così via, è stato creato proprio per rimanere parecchio tempo in affinamento in bottiglia e quindi di conseguenza magari io, se ho un locale adatto, quindi che abbia temperatura controllata, umidità controllata e le altre caratteristiche di una buona cantina, allora in quel caso magari qualche anno ce lo posso tenere, altrimenti, e allora migliora il vino in quel caso, cioè acquista dei profumi terziari, acquista delle caratteristiche che lo rendono ancora più buono, insomma, no? Altrimenti motivi non ce ne stanno, insomma. La domanda, questa è una curiosità che come romano me l'hanno chiesta: come era il vino dei romani? Allora, non abbiate tante aspettative, perché chiaramente il vino dei romani non era come il nostro, era un vino totalmente diverso. Nel Lucio Giunio Moderato Columella, che magari abbiamo sentito anch'io, solo chiamato Columella, che da tribuno dell'esercito romano, una volta andato in pensione, per così dire, si mise a scrivere un trattato di agronomia e comprò praticamente con la sua pensione un'area degli ettari di terreno dove coltivare la vite e praticamente i prodotti agricoli. Descrive la tecnica di vinificazione, dice praticamente che i grappoli devono essere vendemmiati ben maturi, portati in cantine in ceste, va bene, mentre quelli non maturi, diciamo comunque alterati, magari ammuffiti, schiacciati e così via, erano per gli schiavi, e anzi erano fortunati se arrivava un vino di questo genere, perché spesso erano vini solamente sciacquatura della vinaccia. Venivano poi questi vini interrati in anfore, no? In anfore di terracotta, interrati proprio, rimaneva solamente una parte fuori della terra, e veniva chiarificato con il bianco dell'uovo, tecnica che insomma anche ai giorni nostri può essere utilizzata. Non c'era ovviamente una fermentazione controllata come adesso, quindi la qualità del vino era chiaramente molto diversa, quindi non si poteva pensare di un vino che raggiungeva determinati valori alcolici, perché ogni volta era diverso. Quando finiva la fermentazione, venivano aggiunti miele e aromi ai vini, va bene, spesso e volentieri venivano addizionati con sale, acqua marina, quindi prendevano sentori salini di iodio, ma quelli più importanti, no, che erano per i senatori, per gli imperatori, per i generali dell'esercito, eccetera, venivano arricchiti con un mosto concentrato chiamato de frutum, e quindi sicuramente gli dava anche una seconda rifermentazione, e quindi aveva un grado alcolico ancora più alto. Quindi ancora poi veniva aggiunto erbe, miele, legno, essenze, mirra, profumi, rose, quindi fiori anche secchi e così via. Venivano spesso, in base alla stagione, poi allungati con acqua calda o acqua fredda. Quindi vedete che con i nostri vini non c'entrano assolutamente niente, le caratteristiche erano totalmente diverse, ma soprattutto era la qualità totalmente diversa. Come è ovvio pensare, il vino migliore agli alti ranghi, e poi mano a mano a scendere fino al popolo, che beveva ovviamente quello che poteva bere, e spesso, come dico, era la sciacquatura delle vinacce. Allora, qualcuno me l'ha chiesto e io lo riporto: perché alcuni vini costano così tanto?
Allora, lasciamo perdere il marketing, il brand e così via. Ci sono dei vini che costano tanto perché la produzione richiede tanto lavoro, c'è tanto scarto, prima abbiamo detto dal 30 al 70% di un quintale, diciamo dell'uva da vino viene utilizzata, quindi c'è molto scarto. Parlando di vini che devono essere diciamo tra virgolette piluccati, cioè presi anche grano per grano, acino per acino, anche tutti i giorni selezionati per evitare che ci siano muffe o ci siano altre cose, va bene? C'è tantissimo quindi scarto e tantissimo lavoro in questi vini, ma poi pensate magari a dei vini che stanno molto tanti anni magari in legno, quindi il produttore deve investire per raccogliere magari dopo 10 anni. È chiaro che il costo lievita di questo vino, è ovvio questo. Quindi diciamo sono molti i fattori che incidono, non ultimo la zona, il brand, va bene, e ovviamente, finito tutto, la qualità del vino. Tutte le aziende hanno dei vini base e poi dei vini di punta e chiaramente lì il prezzo è ovvio che sia diverso. Poi magari ce ne stanno tanti altri di motivi, chiaro. Poi ovviamente poi i vini di pregio vincono premi, vengono apprezzati sempre di più, è chiaro questo poi influisce anche sul prezzo. Perché il vino deve essere conservato in orizzontale? Anche qui dipende che vino è. Vini che vanno bevuti presto, giovani, non c'è bisogno di conservarli in orizzontale. Vini che sono stati chiusi, tappati con chiusura in vetro o con il tappo, quello lì a vite, no? Stelvin, oppure quelli con il silicone, ad esempio, non devono essere conservati in orizzontale perché si presume che comunque il vino vada bevuto presto, in poco tempo, insomma 1 anno, 2 anni, massimo 3. Chiaramente va sempre conservato in ambienti idonei, questo lo do sempre per scontato. Tenerlo in orizzontale, che poi non è in orizzontale ma è leggermente alzata, la bottiglia deve essere tenuta, va bene? Perché il vino deve mantenere umido il sughero in modo tale che non si secca oppure ammuffisce, quindi deve lambire la parte interna del sughero in modo tale che rimane ampio e umido e non fa passare ovviamente l'ossigeno, non si secca, eccetera eccetera. Ecco il motivo. Però ho detto non tutti i vini, solo i vini che effettivamente vanno mantenuti in orizzontale. Cosa si intende per vino vegano? Ecco, questa è una cosa che interessa a molti. Il vino vegano è riconosciuto da determinati consorzi che ne attestano praticamente le origini. In questo momento non c'è un simbolo del MIPAF, diciamo del Ministero, che attesta il vino vegano, magari poi lo stanno cambiando proprio oggi, non lo so, la prossima settimana. Per esempio il vino biologico ha quella foglia, no? L'avete vista, che viene riportata sulla controetichetta di solito con la controetichetta della bottiglia del vino. Ma il vino vegano, per produrlo, non deve essere impiegato praticamente nessun derivato per la produzione, parlo io, e anche per l'allevamento in realtà, di origine animale, come per esempio l'albumina dell'uovo, abbiamo parlato prima, la caseina, va bene, o altri prodotti che hanno una derivazione, una provenienza di origine animale. Alcuni non vogliono neanche che gli animali siano utilizzati magari all'interno per pulire, all'interno della vigna, magari per pulire anche l'erba e così via, o anche le bestie, gli animali da soma praticamente, che poi a livello biologico poi tra l'altro sono ottimi, cioè che non viene utilizzato nessun attrezzo a motore, nessun mezzo a motore per passare in mezzo attraverso i vigneti, magari per dare, che ne so, per potare e così via. Quindi niente origine animale di nessun genere. Questo è un vino che può essere classificato come vino vegano, però
ripeto, non c'è un'attestazione attualmente che io sappia ministeriale, ma viene attestato da consorzi che fanno questo specifico riconoscimento. Questo è interessante. Qual è il miglior vino? E siamo alla domanda numero 78, da abbinare ai crostacei. Allora, qual è il miglior vino da abbinare ai crostacei? Allora, qual è la caratteristica fondamentale dei crostacei? La tendenza dolce. Attenzione, non ho detto dolce, ne parliamo dopo su un'altra domanda. La tendenza dolce è quella caratteristica che ti fa sembrare dolce un prodotto o un piatto. Io faccio sempre l'esempio della mollica del pane sciapo. Sembra dolce, ma in realtà non c'è zucchero. O il burro, la panna senza zucchero, il grasso. Ecco, queste sono, ce ne sono tantissime, queste sono tendenze dolci. A livello abbinamento vino-cibo, la tendenza dolce viene contrastata dalla sapidità. Quindi ricordiamoci, a questo punto andiamo a cercare un vino che sia sapido e lo scegliamo per l'abbinamento ai crostacei. Non vi sbagliate quasi mai o mai scegliendo un vino di una regione che sta sul mare, sia Adriatico, Tirreno, quello che sia, va bene, bianco. In base alla struttura del piatto scegliete anche la struttura del vino e anche l'alcolicità del vino. Faccio un attimo una parentesi. Io sto parlando di crostacei che vengono mangiati da soli, ma se io faccio per esempio un astice, un tagliolino all'astice, io ho il tagliolino, ho il sugo, ho tutta la preparazione del piatto e ho mezzo astice dentro, che spesso e volentieri c'è anche il pomodoro. Lì cambia il discorso, perché intervengono tanti altri elementi. Oppure crostacei sono anche i gamberetti. Se me li faccio in salsa rosa mi cambia tutto, perché dentro c'ho l'olio, c'ho la maionese, cioè c'ho il pomodoro, perché la salsa rosa viene fatta con l'aggiunta di salsa di pomodoro, un po' di salsa di pomodoro, cioè le caratteristiche cambiano notevolmente. Qui io sto parlando di crostacei e basta, niente di più. Il crostaceo chiaramente sarà anche sapido, e allora cercherò anche un vino che abbia una buona morbidezza, che mi contrasti praticamente sempre questa sapidità. La lunghezza in bocca, la persistenza gusto-olfattiva poi del crostaceo varia chiaramente in base se è un'aragosta, se sono mitili e così via, insomma. Quindi gamberi, eccetera eccetera. Quindi presceglierò un vino che abbia anche una lunghezza e una persistenza possibilmente pari a quella del piatto che stiamo assaggiando. Vi ho dato anche dei consigli, ma adesso un attimo mi ricordo, per esempio una ribolla del Colli Orientali dei Friuli, una ribolla gialla, un Riesling, anche questo potrebbe andare bene. Ho parlato prima di verdicchio, va bene sia il verdicchio di Castelli di Iesi che di Matelica, un bel soave, bollicine tutta la vita, perché se un piatto è veramente elegante, è un bel piatto, oserei un bel Franciacorta Blanc de Blanc, oppure andiamo su uno champagne. Riguardo l'aromaticità e la lunghezza di cui vi ho parlato prima, anche i profumi, l'intensità dei profumi, va bene, se scegliete un aromatico, quale potrebbe essere anche un Gewürztraminer, se lo trovate anche spumante, sicuramente non sbagliate nulla. Ecco, questi consigli magari possono essere anche utili a tutti quanti. Ecco, parlavo proprio di aromaticità. Che cosa significa vino aromatico? Allora, per convenzione i vini aromatici sono 4, i vitigni diciamo aromatici sono 4, sono Gewürztraminer o Traminer aromatico, Malvasia aromatica, Brachetto e Moscato. Quindi il vino aromatico, lo rimetto di nuovo alla slide, è un vino che abbia una forte aromaticità, intensità olfattiva, lunghezza gusto olfattiva, anche un'ottima acidità, ma soprattutto
il sapore del chicco che voi andate ad assaggiare magari direttamente sulla pianta, va bene, e anche i profumi, li andate a ritrovare nello stesso modo nel vino. Questo significa che è un vitigno, un'uva aromatica o un vitigno aromatico. Poi ci stanno i semi aromatici, Müller-Thurgau, Chardonnay, eccetera, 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 così, il Glera e così via. Però ricordatevi questa particolarità. Uva e vino hanno praticamente gli stessi profumi e gli stessi sapori. Quindi c'è proprio un riferimento immediato alla pianta e un riferimento immediato al vitigno. Chiudo con la domanda numero 80, avevo detto che avrei parlato di zucchero. La torta di mele con che vino si abbina meglio? Piatto a me piace moltissimo, qui abbiamo tanto zucchero, abbiamo confettura, spesso una confettura di albicocche, e anche la struttura della torta è una struttura importante, percepisco in bocca anche grassezza, va bene, ma soprattutto qui quello che la fa da padrone è la dolcezza. Quindi per concordanza questa volta andiamo insieme, andiamo a braccetto, sceglierò un vino che sia dolce, abbia un buon residuo zuccherino, è chiaro, dipende da quanto è dolce la torta, è ovvio, preferibile una bella acidità nel vino, che mi serva a pulire la bocca bene, proprio a sgrassarla, va bene, e che sia un vino che abbia bella intensità di profumi e una bella lunghezza. Quindi a questo punto io consiglio in questo caso un moscato d'Asti, un moscato di Canelli spumante, perché le bollicine poi mi servono anche di più, si abbinano meglio sempre a mio piacere, a mio parere e a mio piacere anche ovviamente. E poi, se volete, potete prendere un ottimo passito sempre da uve bianche, va bene, e potrebbe essere anche un moscato giallo del Trentino Alto Adige, oppure potete anche utilizzare altri vini, vanno bene di tutta Italia praticamente, anche i passiti toscani, osate anche un Vinsanto se volete, magari non tantissimo, di tantissimi anni, abbastanza giovane tra l'altro, o meglio ancora, ecco, mi è venuto in mente adesso, un vino santo del Trentino, Nosiola in purezza, che è sicuramente un ottimo abbinamento, ma poi ce ne stanno tantissimi altri. Ricordatevi: zucchero, acidità, lunghezza, gusto olfattivo, persistenza del gusto olfattivo e intensità olfattiva. Queste sono le caratteristiche. In base alla tipologia e alla struttura della torta, anche la struttura del vino è importante, ma quasi quasi viene secondaria questa caratteristica del vino. Anche per oggi abbiamo concluso. Vi ricordo come sempre al termine del video di iscrivervi al nostro canale. Vi ringrazio per l'attenzione e vi do appuntamento ai prossimi video con 201 domande e risposte sul vino. Ciao a tutti quanti, ciao!